Ma non deu non giusto Non girare qua, scusami No, e indietro? Vanno tutti dritti? Vanno tutti cinque Ah, ecco Eh, ma vedi che non girano Non vanno a girare in cima A destra, a destra, a destra Quando siete in cima Eh, non vanno Stai lì a fare il vicino che vedi che vanno per forza Eh Ecco, stai lì che fai il vicino Almeno girano per forza Lì dovete girare indietro Dovete girare indietro Sopra qua Oh Dai, frey Troppo lento Che vuole andare il primo, frey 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 Eccco addictive Chissicare Chissime Chissime Motivati Quando Chissime per me mi vengo no mi viene non so me cazzo sei pazzo è perché pensi al primo il primo non devi guardarlo pensa solo al secondo non al primo il primo fai finta che non c'è il primo è questo tu devi prenderla salto non lo sai neanche o la tieni sempre su eh sì ci ha messo il presidente che scemo si ah certo si si solo più veloce è già tanto e poi lo fai bene e dopo aspetti che la moto ti porta su e poi è già tanto